l'église aura aussi la foi. Si cet homme a l'espérance à Dieu, il va conduire cette église à la grandeur de l'espérance. Alléluia. Ce que nous manquons, parce que les peuples ne veulent pas suivre. Raison pour laquelle lit bien la Bible. Quand Dieu donnait l'ordre qu'on aille partir détruire Jéricho, il a donné premièrement c'était les sacrificateurs. Et ils étaient en distance avec la foule. Bien aimé, croyez-moi, quand un papa n'a pas la vision dans le mariage, le couple est détruit au nom de l'Éternel. Tu dois être déterminé dans les choses que tu fais. Croyez en Dieu et croyez à ses serviteurs. Quand il n'y a pas la considération des noms de Dieu, tu n'auras jamais la bénédiction des serviteurs. Alléluia. Quand l'enfant ne considère pas que celui-ci est mon père, tu n'auras jamais la bénédiction des pères. Et quand l'enfant naît, quando il bambino nasce et naître comme ça, è nato così, personne on lui dira que celui-ci est ton père. Nessuno gli verrà a dire che questo è tuo padre. Mais parce que tu dors chaque fois avec l'enfant, siccome tu dormi sempre con tuo figlio, la communication, l'alliance spirituelle est en train de se faire. Spirituale con te e tuo figlio si sta creando. L'enfant non a monaioté. Il bambino non ti ha mai visto. Mais ailleurs daddy, papa, ma ha sempre sentito papà. Par expérience. Per esperienza anche lui che ma non conosce il papà. Mais comme à la considération, tout ce que l'enfant aura besoin, tutte le cose di cui papa va chercher. Bisogna che il padre andrà a cercare. Si tu fais que le pasteur ait du temps pour toi, se tu vuoi che il pastore possa prendere del tempo per te, il y a un mystère de considération. C'è un ministero della considerazione. Nous ne pouvons pas avoir l'élévation. Noi non possiamo mai avere l'elevazione s'il n'y a pas la considération. Se non c'è la considerazione. Amen. Non devi seguire coloro che insultano. Tu dois considérer les gens. Devi considerare, prendere considerazione. Même si l'Éternel te bénit aujourd'hui, anche se l'Eterno tornasse oggi, tu es plus riche que ton pasteur. Tu sei più ricco del tuo pastore. Mais lui est plus riche que toi parce qu'il a celui qui a la source de bénédiction. Anche se l'Eterno ti benedice oggi, tu sei ricco del tuo pastore. Écoutez ce que la Bible dit. Perché lui è la sorgente della tua benedizione. La Bible dit ceci. La Bibbia dice questo. Celui qui te bénira. Colui che ti benedirà. Je lui bénirai. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer très fort? Peuple de compassion. Popolo della compassione. Nous sommes devant l'Éternel. Noi siamo davanti all'Eterno. Ne perdez jamais votre foi. Non perdete mai la vostra fede. Peu importe des combats. Poco importa il combattimento. Peu importe des tribulations. Poco importa la tribolazione. Mais je t'annonce. Ma io ti annuncio oggi. Tu auras du papier. Tu avrai dei documenti. Tu auras des enfants. Avrai dei figli. Tu vas succéder cette terre. Avrai successo di questa terra. Regardez devant. Devi soltanto guardare avanti. Lève les yeux vers l'Éternel. Alza gli occhi verso l'Eterno. C'est pour cela David a dit. Per questo Davide ha detto. Je lève mes yeux vers Io le montagne. alzo gli occhi verso la montagna. Les secours. Dove mi darà l'aiuto? Les secours ne viennent dall'Eterno Dio degli eserciti. Les secours ne viennent jamais à un homme. Il tuo aiuto non verrà mai da un uomo. Mais les secours viennent de l'Éternel. Ma il tuo aiuto, il tuo soccorso verrà dall'Eterno. Pasteur, nous sommes obligés de former l'Église. Siamo costretti, obbligati a formare la Chiesa. Si nous voulons former cette Église, se noi vogliamo istruire e formare questa Chiesa, alors nous aurons des chrétiens bien éduqués dans allora avremo dei cristiani educati nella Chiesa. Parce que l'Église c'est un centre de formation. Perché la Chiesa è un centro di formazione. L'Église c'est l'université. La Chiesa è un'università. Mais même si tu n'as jamais été à l'université, anche se tu non sei mai stato all'università, mais à cause du Seigneur, ma per il Signore, on t'appellera l'université. Ti chiameranno un universitario. Alleluia. Parce qu'il est capable. Perché lui è capace. Parce que Dieu est comme ça. Perché Dio è così. Alors j'ai encore un verset. Allora ho un altro versetto. Il y avait un homme qu'on appelle Job. C'era un uomo chiamato Giobbe. Il a passé un temps très difficile dans sa vie. Ha passato un momento
Mais ce que j'ai aimé dans cet homme, il n'a jamais cédé. Nous allons lire ça. Job chapitre 14. Giobbe capitolo 14. 13 à 15. Un bon lecteur peut lire pour nous. 13 a 15. Giobbe 14. 13 a 15. Job 14. Ah, j'aime ces versets. Job 14. Si un arbre, on le coupe, viene tagliato, un giorno je produirai. io produrrò, Un jour, un giorno je donnerai des fruits. io darò dei frutti, un giorno À cause de l'eau, per l'acqua je dell'acqua peux produire io encore. produrrò di Alors nuovo. Job est allé plus loin. Allora Giobbe è andato più Il a dit lontano, encore, ha detto di nuovo, si un homme se un uomo pourrait être mort venisse a morire, et revivre encore, potrai di nuovo vivere, moi Job, io Giobbe, j'aurai de l'espoir. io avrò la speranza, io Giobbe, J'aurai de io l'espoir. avrò speranza, Moi Daniel, io Daniele, j'espère io encore. spero ancora Mon nel ministère, mio ministero, non credo alla prevalenza, ma anche se mi mancano soldi je oggi, manque des anche enfants. se mi mancano figli oggi, Malgré tout ce qui me malgrado manque, tutto ciò che io mi manca, io avrò speranza fino a quando l'Eterno cambierà la mia situazione. Per la tua la speranza, pauvreté doit changer la la povertà bénédiction. cambierà nella benedizione. À cause de ton Per la expérience, tua speranza, le ministère remplira de peu et de gens. questo ministero sarà pieno di gente. Pasteur, ne perdre jamais ton courage. Pastore, non devi mai perdere il tuo coraggio. Restez devant Dieu. Bisogna dimorare fermo davanti a Dio, Dieu est capable perché de Dio è changer. capace di cambiare la Job situazione. a dit ceci. Giobbe ha detto questo: Si un homme une fois mort se un uomo pourrait revivre, potrebbe vivere di nuovo, pourquoi pas moi j'aurais de una volta morto potrebbe vivere di nuovo, perché io devo perdere le mie Dis à ton speranze? frère, si une fois un homme pourrait, si une fois, Dice a tuo fratello, se un uomo une venisse, fois mort pourrait revivre, se un uomo una volta morto potrebbe vivere di nuovo, anch'io avrò la speranza, fino a quando il mio stato, la mia condizione cambierà. Pasteur, tu es Perché capable. Dio è capace, Même si tu pleures, anche se tu piangi de oggi, marcher, ma camminare secondo la speranza delle cose che Dio ti ha detto. Mi hanno detto Gesù, tu hai detto hai fatto delle meraviglie, Gesù. Per questo io vengo davanti a te, Gesù. Fai anche per me delle cose che tu hai fatto. Cosa l'Eterno può fare nella tua vita oggi? Poco importa il tempo. Poco il tempo, il momento che stai attraversando. Poco il tempo, la durata. Se un uomo può morire e risorgere di nuovo, io finirò. Io non cederò mai. Io non cederò mai. Anche se tu mi vedi povero oggi, ma io ho la speranza. Come l'albero vicino all'acqua, come torrente d'acqua, non ho mai perso la speranza. E siccome io sono vicino all'acqua, alla torrente d'acqua, l'acqua è l'immagine di Gesù Cristo Nazareno. E siccome io sono a fianco a Gesù, io non mi mancherà mai nulla. Ho persino anche le possibilità. L'uomo che cambia, Gesù ha detto le possibilità, è l'uomo che cambia l'acqua in vino, è capace. Continue à croire. Continua a credere. Ne crains pas les rejetés. Mi hanno dato un rigetto, non temere quel rigetto che ti hanno dato. Ne même pas, mais toi ne crois jamais ça. Tu, nessuno è riuscito ad avere la risposta, ma tu non devi credere in ciò che loro dicono. Devi avere fiducia in colui che ti ha chiamato. Vous savez quoi? Sapete cosa, ragazzi? Ceux qui échouent dans leur vie, Coloro che falliscono nella loro vita ce sont des gens qui séduisent les gens de quitter l'église. sono le persone che seducono gli altri a lasciare le chiese.
le persone che hanno fallito, se sono coloro che dicono agli altri non andate in chiesa, siamo già stanchi delle chiese in casa città, ma quando tu sei stanco non hai speranza, quando tu non hai la speranza, ma il Dio ti ha chiamato fino mi dà ancora la speranza. È capace. Dio è capace. Se tu non ci credi, questo ragazzo ha 8 anni, camminando secondo lo spirito della speranza. Sapete, quando promette un bambino qualcosa, questo bambino anche dopo 5 ore ti ricorderà. Ho detto a mio figlio poco fa, stai calma. Dopo la predica io ti darò il mio iPad, tu giocherai con questo. Sa che quei cosa è venuto a dirmi? Padre, io ti lo ricorderò. Papà, mi ha detto padre, guarda che ti lo ricorderò. Prima di salire qua mi ha ricordato ancora. Padre, mi ha detto che quando avrai finito tu mi darai il tuo iPad. Tu Signore la bénédiction. Seigneur, toi tu m'avais dit, j'aurai des enfants. Seigneur, toi tu m'avais dit, mon ministère est des enfants. Seigneur, c'est toi qui m'avais appelé. Ho dormito fuori in Francia. Ricorda Dio. Tu mi hai detto. Tu mi hai dato per il soggiorno in Francia. Dio ti darà 10 anni. Pastor Jerry. Alléluia. Rappelle à Dieu. Ricorda Dio. C'est toi qui m'avais dit. Tu mi hai detto. D'ouvrir l'église. Di aprire la chiesa. Moi je suis impressionné par les membres. Ma perché sono impressionato così dai membri? Sono così turbato dai membri. Alléluia. Io i tempi qua non li conosco. Alléluia. Amen. Dieu m'a dit. Dio mi ha detto. Signore, Pourquoi s'attendre? perché tardano le cose di Dio? Dio mi ha detto così. Réveille ma mémoire. Risveglia la mia memoria. Réveille ma mémoire. Risveglia la mia memoria. Parlons ensemble. Parliamone insieme. Dio ti dà accesso di parlare con Lui. Può dimenticarti? Ma Lui è lì, non ti dimentica. I peccati per i figli. Ma Dio ti raccomanda di ricordargli le cose che ti ha detto. Dieu n'a jamais oublié. Dio non si è mai dimenticato. Mais c'est ton problème. Ma il tuo problema. Hier, j'avais beaucoup parlé sur l'église. Io ieri ho parlato molto sulla Chiesa. Mais aujourd'hui, nous avançons avec Ma oggi conviction. andiamo avanti. La foi, Ho visto croire. 8 anni. Croire. Credere. Yesu alobi boye. Gesù ha detto così. E se non abbiamo paura di basontima. Per coloro che non mi hanno visto ma mi hanno creduto. Ça c'est la croyance. Questa è la fede. Moi Daniel. Io Je n'ai Daniele jamais vu Jésus. non ho mai visto Gesù. Je n'ai jamais rencontré Ma non ho mai Jésus. incontrato Gesù. Mais je crois. Ma io credo che esiste. Il est le sauveur. Il est mon rédempteur. Alléluia. Il va changer ta vie. Il va te bénir aussi. Je le crois. Io credo. Je le crois. Io credo. Même si tu es malade, Anche se tu sei même malato, si tu es anche se tu aveugle, sei cieco, à cause de cette per parole, questa parola non seulement io tu credi. ayez l'espérance, Abbiate que speranza. Dieu voit. Che i miei ti possono vedere. Ma vie doit La changer. mia vita cambierà. Crois seulement. Credi. Il est là. È qua. Il est là. È qua. Troisième, La terza cosa, restez fidèle. stare e essere fedeli. Rimanere fedeli. Troisième principe, Terzo principio, restez fidèle.
Restare fedele. La fidélité. La fedeltà. Bien-aimé. Carissimi, il est fidèle. noi sappiamo sempre cacciare le demoni dal matrimonio dicendo che è infedele. Ma anche Dio può cacciarti perché tu non sei fedele. Vous savez quoi? Sapete cosa? David était fidèle. Davide era fedele. Moïse était fidèle. Mosè era fedele. Abraham était fidèle. Abramo era fedele. Je voudrais te dire aujourd'hui, Volevo dirti oggi, il est important d'être aussi fidèle. è molto importante essere fedele davanti a Dio. La fedeltà Fais l'épreuve de la foi. fa la prova della fede. Si tu as la foi, Se tu hai la fede, il te demande de rester fidèle. ti chiede di rimanere fedele. Proverbe chapitre 13, verset 12. Proverbi capitolo 13, versetto 12. Et au Tangelga Psalm chapitre 33, verset 17 à 18. Salmi 33, 17 a 28. Oh, j'aime les lecteurs rapides, en tout cas nous n'avons pris le temps et on va Proverbi 13, 12. Proverbi 13, 12. Un espoir qui fait rend le cœur malade. Mais un désir accompli est un arbre de vie. Papa, on va de l'amour. Un Un espoir en désordre rend le cœur malade. La speranza insoddisfatta fa languire il cuore. Mais Mais un un désir. désir accompli est un arbre de vie. Ma il desiderio realizzato è un albero di vita. Pendant que tu espères à quelque chose, Mentre tu speri qualcosa, bien aimé, les gens peuvent te donner plusieurs noms. mentre tu speri qualcosa, la gente ti chiamerà con Les molti gens tipi peuvent di te nomi. qualifier dans plusieurs Ti appellations. daranno molte qualificazioni, molti nomi. Oh, celui-ci a Koufalobi. Questo qua morirà domani. Ministère évoqué Kakate. Il tuo ministero non prospererà mai. Tu n'es pas un Dieu pour mettre le point dans la vie d'une personne. Carissimo, tu non sei Dio per mettere un punto nella vita di una Même si persona. aujourd'hui toi tu as 1000 personnes, Anche se tu hai 1000 persone nella tua chiesa, avec 2 personnes, io con 2 persone, tout le monde me voit comme malade. tutti mi vedono come malato, ma il giorno in cui la promessa verrà a compiersi, la gente verrà. Le monde acclameront toujours. La gente acclamerà. Raison pour laquelle, Motivo per cui, pendant que tu traverses une période, mentre tu attraversi una situazione difficile, reste fidèle à Dieu. devi rimanere fedele a Dio. N'accepte jamais, Non accettare mai, n'accepte jamais la corruption. non accettare mai la corruzione. Reste fidèle à Dieu. Rimane fedele a Dio. Bien-aimé, il y a des femmes comme ça. Carissimi, ci sono delle mogli, delle donne Moi, così. mon père, ils ont vécu la pauvreté. Il marito è povero, Asia, il va orer non sa mobile. conosce tutti gli orari del marito. Il marito non esce alle 9, torna alle 16. Mentre il marito è assente, non è più comincia a fare tutte le cose che vuole. Tutti i complimenti che vengono a casa. La donna comincia a dire quel fallito lì, ma è lo stesso fallito che ti ha fatto venire in chiesa. Quel fallito lì ti ha portato in chiesa. Ma siccome manca la fedeltà, La bénédiction ne la tombera jamais. benedizione non verrà mai. Dans le ministère, Nel ministero, quand le pasteur ne marche pas, quando il pastore non è retto nelle sue vie, il n'y aura jamais un succès venant non du ci ciel. sarà mai successo dal cielo. Nous devons rester fidèles. Dobbiamo essere fedeli. Même 10 ans, pasteur. Anche 10 anni, pastore, anche 20 anni. Dis à ton enfant, Dice a tuo figlio, tu es jeune fille. tu sei una giovane ragazza, devi tenere la tua virginità. Si le but de la sainteté dans l'église du Seigneur. Hey! Ragazzi, stiamo parlando della santificazione della vita del Signore. Nella chiesa del Signore. La verginità. Dis à ton peuple, Dice al tuo popolo, ne pastore, jamais confiance. non perdete mai fiducia. L'Éternel te protégera toujours. L'Eterno ti proteggerà sempre Tu ne manqueras de rien. e non mancherai mai nulla. Viens dans la serviteur. Carissimi servi di Dio, Ne jamais l'espoir. non perdete mai la speranza. Psaume 33. Salmi 33. Qu'est-ce que la parole dit? C'est Jérémie. 33. Salmi 33.
17-18. Le cheval est impuissant pour assurer le salut. Et toute sa vigueur ne donne pas la délivrance. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le cherchent et sur ceux qui espèrent en sa bonté. Les cheval ne donnent pas les saluts. Mais écoutez, l'œil de l'Éternel est sur tous les enfants qui sont fidèles. La fidélité fait le frère de l'expérience. Pendant que tu traverses la période difficile, il y a même moi qui vous parle ici. Domani potrai sentire una testimonianza su di me. Oggi mi vedrai vestire così. Non dovete invidiarmi. Ho attraversato un tempo difficile a Ponte Noire. Nel campo missionario. Oggi avevo delle scarpe bucate. Ho portato dei vestiti bucati, mi sono messo ad incollare con la ma io ho predicato la parola. Era un tempo difficile nella mia vita. Chi potrebbe darmi da mangiare? Carissimi, venite domani a ascoltare le testimonianze. Io camminavo, predicavo, la gente aveva lavoro. Ma io stesso, la mia vita era proprio una disgrazia. Un giorno un mio collega viene a dirmi: ma pastore, sei ancora giovane? Vieni, ti faccio vedere la benedizione. Mi fa vedere davanti una casa degli stregoni. Pastore, sei giovane. Basta vendere il tuo mignolo. E cosa ti costa? Ma poi guadagnerai molti soldi. Carissimi, il cuore era proprio nella tormenta. Quando andavo avanti, quando cominciavano ad andare verso la porta, ho sentito la parola che mi aveva data prima, quando mi aveva chiamato: Daniele, non cedere mai. Daniele, non cedere mai. Vai avanti nella tua fedeltà, io ti benedirò. Ho detto a quel fratello: mai, non cederò mai. Preferisco morire, ma colui che mi ha chiamato è il mio redentore. Il mio creatore mi conosce. Il mio creatore mi conosce per il mio nome, anch'io lo conosco col suo nome. Io ho cominciato a piangere. Forse tu stai dicendo che soffri. Hai già incontrato davvero la sofferenza nella tua vita? Sono stato cacciato via dalla chiesa per la predicazione. Mi sono sempre mi metto a ridere quando sento parlare dei pastori. Ragazzi, in Africa c'è la liberazione. Abbiamo incontrato ogni tipo di demoni in Africa. Qui è difficile di identificare un demonio, perché tutti mangiano maionese, semola, sono in buona salute. Il n'y a pas l'esprit profond qui sonde les gens. Ma siccome non c'è uno spirito che sonda, uno spirito di discernimento, parce que l'église est si mangia con i stregoni, perché la chiesa è piena. La Bibbia dice lo spirito di Dio. La Bibbia dice che lo spirito di Dio metterà in fuga tutti gli spiriti impuri. Noi siamo nel momento dello spirito
domani. Dieu est parmi nous. Dio è in mezzo a noi. Nous construisons des églises. Costruiamo chiese, ragazzi. Ne partons pas les églises selon notre vision. Non costruiamo le chiese secondo la nostra visione. Mais construisons les églises selon la vision du Seigneur. Costruiamo le chiese secondo la visione del Signore. Ne crois pas que quand tu es seul, oh moi j'ai l'élévation dans ma vie. Non devi credere che quando sei da solo io ho l'elevazione della mia vita. Les membres de l'église. Dobbiamo edificare i membri della chiesa. Éduquons nos membres. Educare i membri della chiesa. Quand un membre rencontre le pasteur Philémon, Quando un membro incontra il pastore Philemon, il dit bonjour. dice buongiorno. Quand il rencontre mon frère, Il pastore Abramo. le pasteur Abraham, Quando incontra il pastore Abramo, il ne va pas dire que oh, ça c'est le pasteur Abraham. non dirà ma cosa il pastore Abramo, che me ne frega a me. Non, il est toujours ton No, è papa. lo stesso il tuo pastore. Devi rispettarlo. C'est en lui. Perché lui C'est en lui dans c'è l'olio dell'unzione di Dio. Et aujourd'hui on a un problème. Oggi abbiamo un problema. Bana ya compassion basaka bana. La gente, i figli della compassione sono i figli della Bana ya compassione. gire basaka bana. I figli del pastore Gire sono pastore dei figli del pastore Et puis Gire. posso mona le lobby tout. E poi vedete, qua oggi c'è la guerra tra i fedeli delle diverse chiese. Il nostro pastore è più potente, ma di che cosa è potente il tuo pastore? Il mio pastore si veste bene, in che cosa? Celui qui est vrai. Colui che è vero è colui che cambia il cuore e le anime delle persone per entrare nel regno di Dio. Nous ne faisons pas les membres de nos fanatiques. Noi non facciamo dei membri non fanatici, ma Mais ils sont les membres des disciples de Jésus. noi facciamo dei membri discepoli di Gesù Cristo Pour bâtir la ville de Israël, per costruire la sala di il Torino, faut bâtir un peuple solide avec une vision claire. per bâtire un popolo solido con una visione chiara. Alziamoci e preghiamo. Alleluia. Jésus est présent parmi nous. Gesù è presente in mezzo a noi. Maintenant ta vision doit changer. Ora la tua visione deve cambiare. Ta façon de voir doit changer. Il tuo modo di concepire le cose deve Demain, je cambiare. dois terminer le quatrième principe Domani parlerò del quarto principio et les trois principes qui étouffent l'expérience. e i tre principi che soffocano la speranza. Demain, venez moins attendre. Ragazzi, venite prima Ça va domani. bouger, on va prier. Poi scuoteremo le cose, poi pregheremo per la gente. Nous voulons une chanson d'adoration. Vogliamo un canto di adorazione. Parce que j'ai senti que tu as une voix avec la maman, si tu veux faire quelque chose, ça va nous faire du bien. Maman Michael, avec Pasteur Jerry, avec les musiciens, vont faire quelque chose qui va nous faire plonger dans la prière. Ma Miguel, il pastore Jericho, insieme ai coristi ci faranno qualcosa che ci speriamo per il Signore. Vogliamo alzare le nostre mani destre. Dis seulement Dieu, j'ai besoin de Dici, l'expérience. Signore, ho bisogno della speranza. Ne vois pas ton âge. Non vedere il tuo angelo, Mais vois maintenant que tu as 8 ans. ma non vedere la tua età, ma considera che tu hai adesso